Siamo nati e cresciuti in un contesto sociale dove le regole sono la parte più importante dell'educazione. La maggior parte delle regole ci vieta qualcosa e ci porta inevitabilmente ad uniformarci tutti ad un unico modello. Io sono sempre stato considerato un ribelle e un alternativo, per aver interpretato le regole della società a modo mio e aver vissuto una vita in viaggio. E allora mi sono chiesto, ma cosa succederebbe se invece vivessimo in un luogo senza regole? Ma soprattutto, esiste un posto dove non ci sono leggi, ma si possa comunque vivere in comunità ed armonia? Sono volato in Danimarca per scoprirlo. Ci troviamo a Copenaghen, nella parte est della città, e più in particolare siamo nel quartiere di Christianshavn, fondato nel XVII secolo come isola artificiale a scopo difensivo. E proprio qui vicino c'è un luogo davvero speciale, che adesso andremo ad esplorare insieme. Ci troviamo all'ingresso della città libera di Christiania, una comunità autogestita fondata nel 1971, quando un gruppo di hippie ha occupato le caserme militari di una base navale abbandonata, qui sull'isola di Christianshavn, e l'ha proclamata città libera, ovvero non soggetta al pagamento delle tasse e guidata da una legislazione propria. Christiania si estende su un'area di 34 ettari divisi in 14 aree e oggi conta tra gli 850 e i 1000 abitanti. Occupa un'area verde fatta di case autocostruite, spazi culturali, laboratori, ristoranti e laghetti. Camminando qui sembra di entrare in una galleria d'arte a cielo aperto. Ogni muro o ogni porta racconta una storia, di sogni, di protesta e di satira. Guardate questo cartello, You are now entering the EU. Lo si può leggere solo mentre si sta uscendo. E significa che qui a Christiania ci sono regole diverse. Una dichiarazione ironica, ma anche molto seria. Questa è, o meglio era, la famosa Pusher Street, il mercato all'aperto di cannabis, discusso ma tollerato. Oggi gli stessi residenti hanno deciso di smantellarla in quanto la criminalità organizzata aveva preso il sopravvento. È un po' il simbolo delle contraddizioni di questo posto: libertà e rischio, comunità e conflitto. È nato come un mercato chiaramente illegale ma tollerato, quindi era molto bello, era molto bello. Poi negli anni, gli ultimi 5-7 anni, le gang si sono messe dentro, c'erano anche prima, ma negli ultimi anni, durante il corona, i locali si sono dovuti vendere perché non avevano possibilità economiche e le gang sono entrate, quindi abbiamo chiuso Pusher Street l'anno scorso perché era brutto. Io ho vissuto qua 4 anni e mezzo, nel giro di 4 anni e mezzo sono morte 3 persone, 2 sono state ferite e tutte nella strada. E una delle persone che è stata ferita viveva nel mio palazzo e chi l'ha ferito viveva nel mio palazzo, quindi sì. Regolazione praticamente di conti e poi l'ultimo ragazzo che è morto per sbaglio perché si è seduto nel posto sbagliato. Cioè? Si è seduto nella sedia di una gang e chi era stato commissionato per uccidere la persona che era lì non lo sapeva, non sapeva neanche che faccia avesse, probabilmente ha sparato e l'ha ucciso, aveva 21 anni. Quindi sì. Andiamo a bere caffè, dai. Andiamo. Via. Siamo al Pescatore della Luna, siamo senza scarpe su un divano, ma soprattutto siamo con Adele, che sarà la nostra accompagnatrice dentro alla città libera di Christiania. Adele è stata cittadina di Christiania e lavora come cuoca vegana e ha vissuto qui per 4 anni. Circa. Giusto? Come sei arrivata qui
Ade. Allora, vi dico una cosa che fa ridere, che non è bella. Quando mi sono trasferita qui mi hanno detto ci sono due modi in cui entri a Christiania. O è così o è così. In che senso? Ah sì, o ti trovi qualcuno che ti dà la casa o ti lasci con qualcuno con cui stavi insieme, lo mandi via e ti tieni la casa. Quale delle due hai usato tu? Io ovviamente sono entrata a casa di qualcun altro e sono anche uscita da casa di qualcun altro. Sì. You're so fine, fine, fine lady. Siamo arrivati in un posto emblematico di Cristiania, la chiesa. E c'è una sola regola qui, non si può né bere né fumare. E non fa un po' ridere? You're so fine, fine, fine lady. Fine, fine, fine baby. Adele ci ha portato in un altro posto particolare, nella... come si dice esattamente? Den Gros Hall? Den Gros Hall, La che casa sarebbe grigia? la casa... no, hall è ingresso. La Cioè, casa d'ingresso grigio, che è il posto più politico, ma dove fanno anche dei concerti, giusto? La cosa bella di questo posto qui è che il gruppo volontario che lo mantiene, lo gestisce, è un gruppo molto politico, quindi fanno sia concerti, e sono i concerti più grandi di Christenia, perché questa è la venue più grande che puoi trovare in tutta Christenia. Quindi ovviamente Damian Marley è venuto a marzo, oppure fanno dei concerti revival con artisti molto famosi degli anni 70-80. E poi fanno tutta una parte, c'è Science and Cocktail, che hanno cominciato 2 anni fa, dove fanno praticamente delle presentazioni scientifiche a proposito di temi molto interessanti, mentre servono dei cocktail fatti in un modo Wow. fancy. Ci troviamo davanti alla Fredens Ark, ovvero l'Arca della Pace. Era un'antica caserma militare costruita nel 1800 che è diventata in realtà uno spazio di convivenza e convivialità che ospita circa 80 residenti. E tu hai vissuto proprio qui, giusto? Io ho vissuto qui per 4 anni, ovviamente secondo me prima di parlare di tutto questo dovremmo ricordarci che questo edificio qua è stato occupato, è diventata una junkie house, quindi una casa dei tossici. Poi ci sono, questo posto è famosissimo per le junkie blockade, questo vuol dire che intorno agli anni 80 moltissimi attivisti che facevano parte di varie attività anarchiche, socio, bla bla bla, vivevano esattamente nel piano dove ho vissuto io, che vi porterò a vedere l'ingresso perché ovviamente non vivo più lì. Quindi è passata da una junkie house a una casa politica, poi è diventata la casa degli spaccini, poi Pusher Street ha chiuso e adesso è una casa normale. Quindi possiamo dire dal luogo di controllo, caserma militare, a luogo Convivialità, invece di ci convivialità stava, e sì, autogestione. sì. Andiamo a vederla? Sì, andiamo. Andiamo. Siamo stati molto fortunati perché mentre facevamo le scale è arrivata un'altra ragazza, amica di Adele, che ci ha aperto le porte di casa e... Però ci sta. Colgo l'occasione, Ade, per farti un paio di domande. Innanzitutto volevo sapere esattamente, ci avevi già un po' accennato prima, però come funziona vivere qui, cioè se io volessi venire a vivere qui, cosa devo fare? Si paga un affitto? Certo. Beh, saresti anche molto fortunato perché hanno la casa aperta adesso, la settimana prossima, quindi verresti a vedere. Ho vissuto qua 4 anni e funziona come... è un collettivo anarchico consensuale, quindi vuol dire che dobbiamo essere d'accordo per prendere decisioni. C'è un meeting al mese, non so ora come funziona perché ovviamente non vivo qua, però quando mi sono trasferita avevamo un'economia comune che si preoccupava, quindi versavamo dei soldi ogni mese per le spese comuni, dell'elettricità, gas, eccetera, degli spazi comuni. Poi le spese comuni per il mangiare, perché avevamo tipo i coloniali, caffè, sale, zucchero, salviette, tutto quello che riguarda il latte, la carta igienica, eccetera. Questo palazzo è un collettivo,
questa casa dove ti ho portato è un collettivo, Christiania è un collettivo. Collettivo, quindi Quindi vuol dire spiegami che bene. l'unico modo per prendere decisioni è quello di essere insieme, discutere, trovare un accordo, perché in teoria funziona questo consenso al 100%, quindi c'è un meeting al mese o a settimana o quant'altro dove ci si incontra, ci si ha dei punti in cui discutere, poi si decide se... Quindi in base, cioè di solito di base ce n'è uno al mese, poi in base alle decisioni anche che vanno prese magari più in fretta si organizzano dei meeting. Allora, se fai parte del collettivo devi fare parte delle cene, quindi vuol dire che 2 volte al mese cucini e 2 volte al mese pulisci. Hai un partner che è sempre con te lo stesso giorno della settimana, di solito è dal lunedì al venerdì, o dal lunedì al giovedì, o dalla domenica al giovedì, dipende, non lo so. Dopo vi farò vedere la lavagna insieme, ve la decifro così vi spiego un po' come funziona. Bello. Un altro angolino importante dell'Arca della Pace è questo parcheggio, il parcheggio delle cargo bike, che sono il mezzo di locomozione ufficiale di Christiania. Infatti sono state inventate proprio qui a Christiania e come no, bici per trasportare cose E persone. poi persone, Sì. e adesso hanno raggiunto prezzi folli, no? Si parla di... Allora, costa tantissimo perché per avere una bicicletta come quella credo che dai 1.200 ai 3.000 euro sia economico. Sia Sì, una a me- bicicletta usata. A me esatto, avevano detto minimo 4.000 euro. Usata dai 2 ai 5.000, è nuova dai 5 ai 12, probably, sì. Io difatti non ce l'ho, come vedete. Si è fatta ora di pranzo e Adele ci ha portato in un ristorante gestito da un collettivo. I componenti di questo collettivo sono chiamati a partecipare, a rendere il posto migliore, a fargli avere un profitto, ovviamente a rendere il posto pubblico abbastanza per fargli permettere di essere aperti. È un collettivo, quindi giustamente si pulisce e si collabora. A Christiania c'è anche il Wonderland Skate Park ed è nato negli anni 90 quando un gruppo di ragazzi ha deciso di costruirsi da soli le rampe che non trovavano in città. E così, pezzo dopo pezzo, tavola dopo tavola, è diventato uno degli skate park più iconici di tutta la Danimarca. Questo è un luogo libero dove i più giovani imparano dai più anziani e dove tra l'altro si organizzano anche contest, jam e concerti. E in un certo senso è la perfetta metafora di Christiania. Prendi un vuoto, un'idea, un po' di materiali di recupero e ci costruisci sopra un mondo nuovo. Forse non tutti sanno che Christiania ha anche la sua squadra di calcio ufficiale, che non ha presidenti milionari, non ha sponsor ricchissimi e nemmeno gerarchie rigide. Tutto è autogestito, proprio come la comunità stessa. E quindi andiamo nello shop a vedere che cosa troviamo. Queste case che vedete qui vicino al lago non sono fatte da architetti famosi, ma dalla creatività e dall'ingegno dei loro abitanti, che con materiali di recupero e tanta fantasia le hanno costruite. Alcune sembrano uscite da una fiaba, altre da un film di fantascienza, ma tutte descrivono al meglio una cosa: la voglia di vivere fuori dagli schemi.
L'hippie secondo me è l'originale essere umano che poi è stato rovinato dalla società, perché hippie, happy, trippy, whippy, whatever you wanna, in qualsiasi modo lo vuoi dire. Sì, sono un hippie, ma cioè, sono anche una persona normale, nella mia normalità. Forse un po' anch'io mi sento hippie. Ma sì, ma chiaramente nel suo significato più pieno, l'essere hippie non è nient'altro che rifiutare tutti i concetti della società, e di cui il concetto principale è quello che ci dobbiamo fare la guerra, perché gli hippie notoriamente sono nati negli anni 60 per protestare non violentemente contro la guerra, e poi il capitalismo, come fa di tutte le cose, li ha incorporati e adesso ci sono questi... cioè il significato di hippie è cambiato, ed è cambiato sia a livello sociale che a livello... sì, è cambiato. Però chi se ne frega, perché alla fine sono solo nomi, io lo so quello che sono, e quello che sono sarà un hippie, sarà... qualche volta dico che sono una barbona, sono una cittadina del mondo, sono una mamma di tutti i bambini. Sì. È stato emozionante vivere un giorno come un hippie, scoprendo dall'interno gli angoli più nascosti di Cristiania e l'anima delle persone che qui ogni giorno vivono insieme. Ma esplorando a fondo questa città, ho capito che la libertà qui non corrisponde all'assenza di regole, bensì a crearne di proprie. Qui ogni persona ha lo stesso valore e voce nelle decisioni collettive e la comunità si alimenta dalla forza del vivere insieme, del condividere e del sostenersi a vicenda. Libertà, uguaglianza e comunità, proprio come i 3 puntini gialli della bandiera. Pensate sia possibile portare questi valori anche nella nostra quotidianità? Era una caserma costruita nel 1600. High Hills da Goose. Oh, però la camera, se ti guarda devi dire le cose alla camera, perché... Era una caserma costruita nel 1600 dal re di Danimarca Christian IV. Allora in latino, se devi fare un nome geografico dal nome di un popolo, dal nome di un re, gli aggiungi il suffisso ia, che è un termine astratto per dire la terra di Britannia, la terra di Pretoli, Germania, Russia, India, California, Virginia, Calabria, Sicilia, India, Libia, Siria, Italia, Cristiania è la terra di Cristo.